musica no no io questa non la lascio musica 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 Si fa le campanze sotto, non so cosa meglio che voglio rapido, che a me passi, che si fa le campanze sotto. Quanto vuoi? Eh? Quanto vuoi? Eh? Buono allontano, buono allontano. Buono allontano. Non frena il posteriore. Non frena? No, no. Oh. Lo vuoto proprio. Puoi fare questo? Ma non vuoi camminare fino al quadro, eh? Non più. Provo che il 4.52 fa proprio che la bimba. No. No. Perché mi vuoi far cadere? Eh no, la vuoi mettere solo a casa. La vuoi mettere solo a casa. La vuoi mettere solo a casa, la terra, la vuoi mettere solo a casa. E' un po' alta. Solo un po' alta. Un po' alta. Eh? Potresti provare ad abbassare la sella. No, scendi prima e poi metti la sella. Metti il cavalletto, così ti trovi a terra. Non vuoi mettere la sella. Non vuoi far lavorare la spuglia. Ah, scavarla. Cioè pure che... Se l'invasi il storo con la sella, non andena. A me sarei partito su su. Ah, infatti l'ho visto. Ti stavi divertendo. Ma perché sei divertito, eh? C'è male di più di mano, stavo. E io che ti dici? Quando parliamo con il telefono, prima che dai cattava, cattava VR250 e tu non mi è stato attento. Sì, ma questa perché è proprio originale, questa è originale, originale. Provi il motore di quello e vedi. Questa invece c'è quattro e cinque. No, due e cinque. Pure questo qua qua. Sì. A destra. Comunque, questa è che non uscire indica anche un po' per. Ehm. Comunque, questa è che non uscire indica anche un po' per. Ehm. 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 Iho. Iho. Ehm. Come la roba? Ehm. Comunque, gli, ehm. Ma... Ehm. massimo giusto sì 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 ma quella è tutta originale proprio la mia non è originale perciò cammina massimo i piedini sotto toccano la terra è ufficiale si si hanno toccato la terra più una volta guarda non scendo più ma da 4 per scendere la cancola allora capito che sto tirando la bomba che è è che è proprio un punto di compresione Grazie a tutti. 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 Posta.